Amore. L'amore. Un sentimento così confuso. Momenti d'estasi. Momenti di depressione. L'amore. L'amore è pericoloso. È l'unica via. Sconfigge il tempo. È una lenta agonia. A volte navighi nel firmamento, altri negli abissi. Amore. Sei così prezioso. Sei il fuoco più potente. Ti adoro, amore. Ti odio con tutto il cuore. Sei l'emozione più affascinante. Sei il veleno più dolce e succulento. Sei tutto per noi. A volte. Pure la nostra vita.